Ciao, Amadeo, vai a Broken Hill? Sì, a danza, l'Italian club! Come on, come on! Come on, come on! Come with me, to Broken Hill! Can't go! Don't you dance! Come on, my wife! Bye! Ciao, Brayson! Ciao, Darrington! Ciao, Amadeo, dove vai? Dove vado? Ti guarda un po'? E stasera, veglione danzante per gli emigranti, con la partecipazione di tante donne italiane. Tante donne italiane, ma son belle? E' certo che sono belle! Hai visto mai che trovi pure moglie? Allora la prossima settimana ci andiamo anche noi. Yes, that's right. Ma ce la vede il vestito blu? You know. Ah, neanch'io, ma se si tratta di trovare moglie, ce lo facciamo fare, no? Ce lo facciamo fare, eh sì. Hi, mate! Come with me, to dance Italian club! My God, I got my wife! Beautiful girl! Lucky you! Are much better than your melanzane! Ciao, Amadeo! Hi, soldier! No, grazie assai! Scusa! Permette questa danza? Non è possibile! Proprio non vuole ballare? Un'altra volta! Promette? Certamente! Scusa, io ho già ballato sabato, perché insisti? Permette? No, sono già occupata! Signorino, mi permette una danza? Yes? No, io posso ballare, a casa mia buona! Thank you! Io avrei intenzioni molto serie? Padre mi ha già pigliato informazione all'ospedale e il professore ci ha detto che tu tieni una brutta malattia, che ti pieni convulsione! Scusi se ho insistito! Permettete questo ballo? Vuole ballare, signorina? Non a ballo, sto impegnata! Uno solo? No, grazie, non a ballo! Permette, signorina? No, non a ballo! Perché? E non voglio ballare, sto impegnata! Eh, va bene! Signorina, vuole ballare questo tango? Sì, a ballo! Permette questo ballo? No! Se uno viene in una sala da ballo, viene per ballare! No, grazie, sono impegnata, eh, mi dispiace, sono impegnata! Molte grazie! Scusi! Sarà per un'altra volta, prego! Scusi! Permette? No, sono impegnata, grazie! Eh, va bene! Scusi, permette questo ballo? No, ho già detto che sono impegnata! Proprio non vuole ballare? Eh, proprio no! Permettete sto ballo, signorina? Sì! Sì! Hai, Franci? Ciao, Amedeo! Ma le women, son tutte queste? Tre pelose, pure presuntuose! Ce le prendiamo in quel posto pure oggi! Beh! Una per di oggi! Beh! BeMI! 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 E saluto, io me ne vado a Don Anselmo Vai Nico Ma che fai, te ne vai? E noi ci facciamo un balletto A me me fa schifo ballare con te Ciao, vedi Ciao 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 Ciao, vedi Che ti sei messo, il ciuffo? Che sto male Sì, i denti ti dovevi mettere